Buon sabato. State bene? Bene, bene. Come avete trovato il cibo spirituale che abbiamo mangiato prima con il nostro fratello Marco? Ottimo. Amen, gloria a Dio. Quindi adesso continueremo nella seconda parte del nostro messaggio e prima di iniziare tengo a fare una preghiera. Chi vuole pregare, prega con me. Padre, ti ringraziamo per questo momento, grazie per il tuo Spirito Santo di cui ci colmerai, nel nome del tuo Figlio Gesù. Amen. Quindi in questa seconda parte parleremo della vita di campagna, motivazioni e sviluppo del carattere. Perché questi due termini? Motivazione e sviluppo del carattere, perché questi due termini sono importantissimi per la nostra salvezza, perché sono quelli che non è che andando in campagna siamo salvati, sì o no? Non è che andando, allora Dio ha detto andiamo in campagna, allora prendiamo le nostre borse, prendiamo tutto è perfetto lì, c'è l'acqua, c'è tutto, però possiamo andare in campagna e essere persi. Quindi per questo parleremo delle motivazioni, quali sono le motivazioni del nostro cuore e qual è l'impatto che avrà sul nostro carattere. Quindi dobbiamo notare che quando si parla della questione dei due patti, sapete quale? Avete già sentito parlare, no? Dei due patti? Oppure le due alleanze. Di solito questo termine crea confusione con i nostri fratelli di altre denominazioni perché dicono la questione dei due patti è una questione di no, Abramo era nel suo tempo e noi adesso siamo nel nostro tempo, siamo sotto la grazia. Loro erano sotto la legge, quando invece in realtà non è così. Però quando andiamo in Galati 4 vediamo che Paolo parla della questione dei due patti riferendosi a due tipi di persone, Sara e Agar, Isaac, Ismaele, due montagne, Sion e Sinai. E lui dice, chi è in realtà sotto il nuovo patto è colui che è nato di spirito. Quindi la questione dei patti già, anche quando Paolo ne parla nella lettera ai Romani, quando lui parla di Abramo, lui dice è il padre della fede, Abramo è stato giustificato per fede. E vediamo che tutti quelli che credono in Cristo saranno anche loro giustificati per fede. Vediamo che non è una questione di tempo e di spazio, ma una condizione di motivazione del cuore. È la nostra motivazione del cuore che ci fa sapere se siamo sotto il vecchio o sotto il nuovo patto. È per questo che è importantissimo parlare di questo argomento, di quali sono le nostre motivazioni per andare in campagna. Non è che la campagna ti salva, non è che la legge ti salva, no. Però dobbiamo notare una cosa, è che se ci ricordiamo l'esperienza del popolo di Israele, andiamo un po' in Prima Corinzi 10, Prima Corinzi 10, andiamo insieme in Prima Corinzi 10, leggeremo lui parla del popolo di Israele e poi lui dice nel versetto 11 ora queste cose avvennero loro per servire da esempio e sono state scritte per ammonire noi che ci troviamo nella fase conclusiva delle epoche, oppure alla fine dei tempi. Quindi il popolo di Israele, questo messaggio per loro sono state scritte per noi, per poter darci un esempio, per non commettere gli stessi errori. Quindi noteremo e dobbiamo notare una cosa sulla motivazione del cuore di quelli che sono usciti dal popolo, dall'Egitto. Tantissimi di loro sono usciti
Però abbiamo notato che nella parola, nelle scritture, ci sono stati sempre come dire, dei mormori. Dei mormori si dice così? Dei momorini. Ok, sempre, grazie. Quindi possiamo prendere un esempio. Andiamo un po' in Esodo 15. Vediamo 2 esempi. In Esodo 15, da 23 a 25. Quando giunsero a Mara, non potevano bere l'acqua di Mara perché era amara. Perciò quel luogo fu chiamato Mara. Allora il popolo mormorò contro Mosè dicendo che berremo. Prima cosa, appena sono usciti, hanno ballato, siamo stati salvati, Dio che ci salva, tutto. Subito dopo, appena c'è il primo ostacolo, mormorano. E poi vediamo un altro esempio, in Esodo 16, andiamo insieme. In Esodo 16, versetto 3, i figli di Israele dissero loro: fossimo pur morti per mano del Signore nel paese d'Egitto, quando sedevamo intorno a pentole piene di carne e mangiavamo pane a sazietà. Voi ci avete condotti in questo deserto perché tutta questa assemblea morisse di fame. Quindi vediamo, loro continuano sempre a mormorare, grazie. Continuano sempre a mormorare, perché la loro condizione, motivazione del cuore, perché sono usciti dall'Egitto, non era quella giusta. E dobbiamo notare che quelli che sono usciti dall'Egitto, la maggior parte fra di loro, che creavano sempre questi momenti di mommorio. Non è facile l'italiano, Allora, questi momenti erano quelli che si chiama la folla mista, uscita dall'Egitto per paura delle piaghe. Quindi per quello che... Allora, usciamo, vogliamo andare in campagna per quale motivo? Perché c'è il coronavirus? Oppure perché dobbiamo notare una cosa, è che quando c'era il momento di coronavirus, ho ricevuto tante persone con tante chiamate: oh fratello, come facciamo? In quale tempo siamo? Allora possiamo studiare insieme? Gli studi, wow! Quanto è bello, fratello! Però subito dopo la quarantena non vedi più nessuno che ti chiama per dire: oh fratello, sono tornati nella normalità? Tanto è una cosa passata, no? Dai, non esageriamo, siete estremisti. Quindi si vede che la motivazione del cuore per lo studio biblico in quel periodo non era per amore per Dio, per sapere, wow, la bellezza del suo carattere che ci attrae. No, non era quello. Era la paura della piaga, se possiamo dire così, fra virgolette. Quindi quelli che escono dall'Egitto, la maggior parte che creava dei mormorini, grazie, ce la farò, con la grazia di Dio, erano quelli che si chiama la folla mista. E possiamo vedere insieme cosa dice lo spirito di profezia. In particolare i profeti partirono in numero di circa 600.000 uomini a piedi, senza contare i fanciulli, e una folla di gente di ogni specie salì anch'essa con loro. In questa folla non vi erano soltanto persone animate dalla fede nel Dio di Israele, ma anche degli opportunisti, il cui principale interesse era evitare le piaghe. Altri erano spinti semplicemente dalla curiosità o dal desiderio di avventura. Questi elementi rappresentarono sempre un pericolo e un impedimento per gli israeliti. Per questo che è importante, dobbiamo capire, ognuno di noi deve fare un esame di coscienza. Allora, da quale spirito sono animato? Sto solo fuggendo dalle piaghe, oppure è perché voglio proprio veramente scoprire il piano d'amore che Dio ha per me? Perché se non facciamo questo esame di coscienza, rischiamo di essere per i fratelli una pietra d'inciampo, per essere sempre lì. E sono loro che hanno fatto in modo che Mosè peccasse, per non entrare nella terra di Canaan. Quindi possiamo anche noi essere una pietra d'inciampo per chi non entrerà nella terra di Canaan?
celeste, se abbiamo una motivazione del cuore che non è giusta, e se abbiamo una motivazione del cuore che non è giusta, allora siamo sotto il vecchio patto e non possiamo dire che siamo nati di nuovo, di spirito. È importantissimo, possiamo andare in Prima Giovanni 4, vedete che in realtà chi ha paura delle piaghe o chi ha paura non ha fatto l'esperienza dell'amore o di Dio. Prima Giovanni 4, versetto 18. Qualcuno ce l'ha? Prima Giovanni 4, versetto 18. Nell'amore non c'è paura, anzi l'amore perfetto caccia via la paura, perché chi ha paura teme un castigo. Quindi chi ha paura non è perfetto nell'amore. Quindi l'amore perfetto caccia via la... Se abbiamo paura, significa che l'amore di Dio non è perfetto. E già questa è una diagnosi per noi stessi, per ognuno di noi, quando siamo nella nostra preghiera in ginocchio davanti al Padre Celeste, il nostro Padre, questo deve essere ognuno di noi deve fare il suo esame di coscienza per vedere, allora, ho paura, ho solo paura, sto solo fuggendo, oppure è perché voglio scoprire il piano d'amore che ha per me, perché noi dobbiamo entrare in una relazione d'amore. Quindi la questione dei due patti, come abbiamo detto, è una questione di condizione di motivazione di cuore. E la motivazione di cuore ci pone una condizione spirituale che è quella di essere o schiavo o libero. Quindi, e quando Paolo ne parla in Galati 4, lui parla della quella libera che è Sara e quella schiava che è Agar. Quindi questa motivazione di cuore ci mette in una condizione di schiavitù, o del peccato che conduce alla vita, o della giustizia che conduce alla morte, o della giustizia che ci conduce alla vita. Quindi in quale stato siamo? E dobbiamo notare che siamo anche nel contesto del gran conflitto. Non è che dobbiamo solo... Perché dobbiamo notare, di solito cerchiamo sempre la mia salvezza, io sarò salvato, io con la mia famiglia, siamo insieme, e poi gli altri... No, non è così. Dobbiamo notare che in questo gran conflitto è Dio, il nome di Dio che è sporcato, che è stato sporcato. Non siamo noi, è Dio, perché chi ha accusato è Dio. Quindi è Dio, immaginiamo un po', se fossimo noi. Appena qualcuno parla male di noi, dovremmo già fare giustizia. Però Dio da 6.000 anni, Satana ha detto una cosa sbagliata su di lui. In Apocalisse 12, versetto 7, ci fu una battaglia in cielo, polemos, la parola in greco polemos, polemica sul suo nome. Immaginiamo Dio da 6.000 anni. Sopporta che la gente parla male di lui, sopporta. Anche noi appena facciamo una cosa, ma Dio cosa ho fatto a Dio? Non diciamo mai Satana cosa... No, accusiamo sempre Dio. Quindi in questo gran conflitto, prendiamo l'esempio di Giobbe. Su cosa Giobbe è stato... Qual è la cosa che non girava bene nella testa di Satana? Andiamo un po' in Giobbe 1. Giobbe 1, versetti da 6 a 12. Giobbe 1, 6 a 12. Un giorno i figli di Dio vennero a presentarsi davanti al Signore e Satana venne anch'egli in mezzo a loro. Il Signore disse a Satana: da dove vieni? Satana rispose al Signore: dal percorrere la terra e dal passeggiare per essa. Il Signore disse a Satana: hai notato il mio servo Giobbe? Non ce n'è un altro sulla terra che come lui sia integro, retto, tema Dio e fuga il male. Satana rispose al Signore: è forse per nulla che Giobbe teme Dio? Questa è la questione
fondamentale. Quindi Satana, e questo è il suo problema, anche quando guarda ognuno di noi, guarda Graziella, guarda tutti, Evelyn, tutti noi, allora è per niente, è forse per nulla che ti servono. Questa è la domanda che Satana fa, perché lui, nella sua testa, lui non conosce l'amore, quindi, e sappiamo che Dio è amore, l'amore non cerca il suo proprio interesse, come in 1 Corinzi 12, 13, versetto 5. Quindi l'amore non cerca il proprio interesse, significa Dio non cerca il proprio interesse. Lui non conosce, quindi per lui non ha senso, ma tu pensi che qualcuno ti può servire per niente? Sono sicuro. Quindi lui interroga Dio sulla motivazione del cuore di Giobbe. È quello che gli interessa. Allora, è così che fa con noi. Ma sei sicuro che quelli lì che stanno parlando, facendo video, fanno questo, fanno quello, ne sei sicuro che per nulla? No, secondo me no, non può essere così. E cosa risponderemo? Questa è una domanda personale. Quindi sulla motivazione del cuore. Perché è in contrasto, il carattere di Satana è in contrasto con quello di Dio. Perché l'amore che non cerca il proprio interesse è il principio del regno dei cieli. Quindi qual è la motivazione del nostro cuore? E vediamo che in Genesi 2, quando Dio dice all'uomo, come abbiamo detto, come il nostro fratello Marco l'ha detto prima, noteremo che in Genesi 2, perché per poter capire la perfetta volontà di Dio dobbiamo andare nel piano originale. Come era il piano di cui abbiamo parlato ieri, il piano iniziale, no? Vediamo che in Genesi 2, andiamo insieme un po' in Genesi 2. Quando Dio chiede a Adamo da 19 a 20 di dare i nomi agli animali. Dio il Signore, ci siamo tutti? Avendo formato dalla terra tutti gli animali dei campi e tutti gli uccelli del cielo, li condusse all'uomo per vedere come li avrebbe chiamati e perché ogni essere vivente portasse il nome che l'uomo gli avrebbe dato. L'uomo diede dai nomi a tutti il bestiame, agli uccelli del cielo e a ogni animale dei campi, ma per l'uomo non si trovò un aiuto che fosse adatto a lui. Vediamo che Adamo dà i nomi agli animali. E vediamo che prima di dare i nomi agli animali, Dio lo pone nel giardino. Abbiamo visto ieri che Dio aveva il controllo su di lui. Quindi, e lui lo pone nel giardino. Lui non lo pone sui grattacieli, no. Nel giardino. E lui, Adamo cosa fa? Lui dà i nomi agli animali. Vediamo che c'è. Perché Dio non cambia il nome degli animali? Secondo voi? Perché Dio, secondo voi, non cambia? Perché Dio, Adamo poteva dire, questo è il gatto, e questo è la capra. Questo aveva lo stesso pensiero. Quindi vediamo che abbiamo stessa mente. Quindi la sua mente era in armonia con quella di Dio. E abbiamo visto che la sua mente era così in armonia con Dio e Dio dice che lo pone, quando Dio dice che l'ha posto nel giardino, abbiamo visto con il fratello Marco che poi Caino viene con una mente diversa e inizia a costruire delle città. E andremo adesso a vedere nel carattere quale può essere l'impatto che il carattere, oppure l'impatto che la città può avere sul carattere. Andiamo in Genesi 13. Andiamo in Genesi 13 da 5 a 9.
Genesi 13, da 5 a 9. Ci siamo? Ok, leggiamo. Ora Lot, che viaggiava con Abramo, aveva anche le pecore, buoi e tende. Il paese non era sufficiente perché essi potessero abitarvi insieme, poiché il loro bestiame era numeroso ed essi non potevano stare insieme. Scoppiò una lite fra i pastori del bestiame di Abramo e i pastori del bestiame di Lot. I Cananei e i Ferisei abitavano quel tempo nel paese. Allora Abramo disse a Lot: ti prego, non ci sia discordia fra me e te, né fra i miei pastori e i tuoi pastori, perché siamo fratelli. Tutto il paese non sta forse davanti a noi, Ti prego, separati da me. Se tu vai a sinistra, io andrò a destra, e se tu vai a destra, io andrò a sinistra. Ok. Quindi vediamo che Lot cosa farà? Quella scelta che fa Lot. Va nella città, è attratto della pianura, è attratto della città. E cosa succederà? Possiamo andare avanti, andiamo in Genesi 13, sempre, versetto 11 a 13. Vediamo cosa ha fatto Lot. Lot scelse per sé tutta la pianura del Giordano e partì andando verso oriente. Così si separarono l'uno dall'altro. Abramo si stabilì nei paesi di Canaan. Lot abitò nelle città della pianura e andò piantando le sue tende fino a Sodoma. Ok. Quindi Lot piano piano si avvicina alla città. E noteremo che in Genesi 19, andiamo in Genesi 19, versetto 1, cosa è scritto? Genesi 19, versetto 1. Chi può leggere? Se qualcuno ce l'ha? I due angeli giunsero a Sodoma verso sera. Lot stava seduto alla porta di Sodoma. Come li vide si alzò per andare loro incontro e si prostrò con la faccia a terra. Ok. I due angeli giunsero fino a Sodoma verso sera. Lo stava seduto Gli storici dicono che quelli che erano gli storici dicono che quelli che erano seduti alla porta erano i ricchi del paese, quelli che controllavano la città. Quindi vediamo che c'è sempre un'evoluzione nel comportamento di Lot. E poi vediamo che Lot pensa che la città non può avere un'influenza sul suo carattere o sulla sua persona. Cosa fa Lot? Andiamo un po', leggiamo i versetti 4 a 8. Leggiamo da 4 a 8. Ma prima che si fossero coricati, gli uomini della città, i sodomiti, circondarono la casa, giovani e vecchi, e la popolazione intera, venuta da ogni lato, e chiamarono Lot e gli dissero: dove sono quegli uomini che sono venuti da te questa notte? Falli uscire, perché vogliamo abusare di loro. Lot uscì verso di loro sull'ingresso della casa, si chiuse dietro la porta e disse: vi prego, fratelli miei, non fate questo male. Ecco, ho due figlie che non hanno conosciuto uomini, lasciate che io ve le conduca fuori e voi farete di loro quello che vi piacerà, ma non fate nulla a questi uomini, perché sono venuti
all'ombra del mio tetto. Ok, Lot dà questa risposta, no? Vi prego, fratelli miei, non fate questo a male. Ecco, io ho 2 figlie che non hanno conosciuto uomo. Lot in realtà è cambiato, Lot in realtà è una mente, già quella è la mente della città. Immaginiamo, vi ricordate quando eravamo ancora più giovani, quando eravamo con i genitori, quando guardavamo dei film? Perché pensiamo che anche su di noi non ha questo effetto, no? L'effetto della città, l'influenza della città. Quando guardavamo un film con i genitori, appena 2 persone facevano finta di voler baciarsi, noi facevamo così. Però adesso non è più così, I genitori stanno vicino, i genitori stanno lì con i figli, sì. Non è così? Perché noi pensiamo che tutto questo non ha un'influenza su di noi, no? Comunque prima, piano, perché anche a volte, non so se capita anche a voi, tu sei in mezzo alla gente, sempre in mezzo alla gente che dice questo, dicono le cose di qua, di là, e a un certo punto c'è qualcuno che come posso dire, ti ferisce, appena una parolaccia ti vuole uscire dalla bocca, tu dici, non so, perché noi siamo influenzati, noi siamo bombardati, diciamo sì, dobbiamo stare, però siamo bravi, un po' come Lot poteva dire, no, tanto sono cristiano io non ho la relazione personale con Dio, la salvezza è personale con Dio, la relazione è così, a volte si dice così, no, era una relazione personale con Dio. E come ha detto il fratello, dobbiamo uscire non solo spiritualmente, ma anche fisicamente. E vediamo quanto Lot, possiamo leggere in Genesi 19, sempre in Genesi 19, versetti 15 e 16. Versetti 15 e 16. 15 e 16. Quando l'alba cominciò ad apparire, gli angeli sollecitarono Lot dicendo: alzati, prendi tua moglie e le tue figlie che si trovano qui, perché tu non perisca nel castigo di questa città. Ma egli indugiava, e quegli uomini presero per la mano lui, sua moglie e le sue 2 figlie, perché il Signore lo voleva risparmiare. Vediamo quanto è stato influenzato, perché lo prendo proprio per mano, quindi vieni qua, ti tiro fuori. Quanto Dio ci vuole prendere per mano per poter, quante volte Dio ci ha preso per mano. Vediamo che Lot, piano la mente è stata trasformata, perché Dio non voleva che Lot potesse perire e possiamo vedere cosa dice lo Spirito di Profezia in The Review Heralds, 11 dicembre 1900, gli angeli della misericordia pressarono Lot, sua moglie e le sue figlie, afferrandogli le mani. Se Lot si fosse affrettato come il Signore gli aveva chiesto, sua moglie non sarebbe diventata una statua di sale. Lot era troppo testardo. Non siamo come lui. La stessa voce che avvertì Lot di lasciare Sodoma ci comandò: esci di mezzo a loro e sii separato e non toccare ciò che è impuro. Coloro che obbediscono a questo avvertimento troveranno rifugio. Quindi siamo come Lot e possiamo vedere quello che succede dopo, quanto l'impatto l'influenza della città ha avuto sui figli di Lot. Possiamo andare insieme in Genesi 19, sempre in Genesi 19, da 17 a 21. Di 17 a 21. Dopo averli fatti uscire, uno di quegli uomini disse: metti la tua vita a sicuro, non guardare indietro e non ti fermare in alcun luogo della pianura, cerca scampo sul monte, altrimenti... Quindi cerca campo sul monte. Ma cosa dice Lot? Lot rispose loro:
No, mio Signore, ecco, il tuo servo ha trovato grazia ai tuoi occhi e tu hai mostrato la grandezza della tua bontà verso di me, conservandomi in vita. Ma io non posso salvarmi sui monti prima che il disastro mi travolga e io muoia. Vediamo quanto Lot sta insegnando a Dio cosa deve fare. E Dio nella sua misericordia cosa dice? Ecco, è questa città. C'è questa città per rifugiarmi. È piccola e lascia che io fuga lì. E non è forse piccola e così io vivrò. E quello rispose, ecco, anche questa grazia io ti concedo. È Dio che scende a livello di Lot. Lui dice, allora io che va bene, farò come hai detto tu. Scenderò al tuo livello e allora vai in quella piccola città, affrettati, rifugiati là perché io non posso fare nulla finché tu non vi sia giunto. E il messaggio è lo stesso per noi. Affrettati, fuggiati là perché io non posso fare nulla finché tu non vi sia giunto. Perciò quella città fu chiamata Soar. Vediamo la misericordia di Dio. Lot dice, no, io non voglio andare in quella piccola, no, sono una piccola città, non è così, è solo una piccola città, non c'è niente di grave lì, tanto lasciami andare solo lì. Allora Dio dice, ok, va bene, io scendo al tuo livello, farò anche questo. Che Dio d'amore, farò anche questo. È una cosa che mi ha proprio fatto, non so, alzare i capelli, anche se i capelli non ce li ho. È quello che succede con i figli di Lot. Vi ricordate? Leggiamo un po' insieme per ricordarcelo. In Genesi 19 sempre, da 34 a 38. Da 34 a 38. Il giorno seguente, la maggiore disse alla minore, ecco, la notte passata io mi sono coricata con mio padre. Diamogli da bere del vino anche questa notte e tu entra, coricati con lui perché possiamo conservare la razza di nostro padre. E anche quella notte diedero da bere del vino al loro padre e la minore andò a coricarsi con lui. Egli non si accorse quando lei si coricò né quando si alzò. 36. Così le due figlie di Lot rimasero incinte del loro padre. 37. La maggiore partorì un figlio che chiamò Moab. Questo è il padre dei Moabiti che esistono fino al giorno d'oggi. 38. Anche la minore partorì un figlio che chiamò Ben-Ami. Questi è il padre degli Ammoniti che esistono fino al giorno d'oggi. Abbiamo tutta nella Bibbia, il popolo di Israele è sempre perseguitato da questi due popoli, i Moabiti e gli Ammoniti. A causa di questo, l'impatto che la città ha avuto sulle... Perché adesso facciamo passare la città, la TV, quando guardiamo un po' la TV, appena tu guardi un po' accendi la TV, tu vuoi già spegnere, perché tantissimo, appena vedi un minuto, nel secondo minuto già c'è un'immagine che non è, perché deve superare la nostra coscienza per andare nel nostro cuore, che è dove risiede il peccato. Quindi vediamo quanto è pericoloso l'impatto che la città può avere sullo sviluppo del carattere. E adesso andremo a vedere, perché il nemico non dorme. Sappiamo che in Genesi 1:26 Dio dice facciamo l'uomo a nostra immagine. Cosa farà il nemico? Se di fare di tutto in modo che l'immagine di Dio non sia mai riflessa nel suo popolo, perché lui sa che è solo quando l'immagine di Cristo sarà nel suo popolo che Cristo tornerà per prenderla. E cosa farà? Passerà anche attraverso l'educazione. E possiamo vedere insieme qua questo uomo che si chiama Robert Mueller, che ha lavorato nelle Nazioni Unite. Lui dice
possiamo vedere qua su Wikipedia, Robert Muller è diventato, è stato un filosofo e politico belga, ex assistente del segretario generale delle Nazioni Unite, le cui idee riguardo a un governo mondiale, a una pace mondiale e a una spiritualità mondiale hanno condotto le religioni a una maggiore rappresentanza all'interno dell'ONU, soprattutto per quanto riguarda i culti New Age. È diventato noto come il filosofo e il profeta di speranza delle Nazioni Unite. Quello che è incredibile, egli ha fondato un sistema di scuole chiamato Robert Muller School. Nel manuale del World Core Curriculum è scritto esplicitamente che la filosofia implicita sulla quale si basa la Robert Muller School si può rinvenire nel complesso di insegnamenti contenuti nei libri di Alice Bailey, derivati dal maestro tibetano Dwalkul. Vi invito ad andare a vedere chi sono queste persone. Andate a cercare voi stessi, perché se avessi parlato anche di loro, lo studio sarebbe stato lungo. Andate a cercare chi è Alice Bailey e chi è il tibetano Dwalkul. Sarete molto molto sorpresi. E qual è questo? Il progetto qual è? Se di poter creare una nuova immagine dell'uomo. E vedremo che nella loro spiritualità, chiamata Global Spirituality, Muller pensava che l'evoluzione panteistica sarebbe stata la forma più adatta come fondamento intellettuale dell'intero programma educativo. Spesso osservava, credo che la cosa più importante che dobbiamo fare oggi sia credere nell'evoluzione. E vediamo che in tutte le scuole, in tutto, dagli anni 2000, tutti devono avere la stessa educazione per poter creare una nuova immagine dell'uomo. Lui per poter creare un nuovo ordine. Il fratello Marco ha parlato perché se parliamo del nuovo ordine mondiale, nuovo, significa che c'è stato un vecchio ordine mondiale. Il vecchio ordine mondiale, biblicamente, dove si trova? In Genesi 11, quando loro dicono facciamo dei mattoni per fare le grandi. Questo era il vecchio ordine mondiale. Adesso loro vogliono fare un nuovo ordine mondiale per cambiare. Quando lui parla di evoluzione panteistica, cos'è? Il panteismo è che, per fare poco, guadagnare in tempo, è che dice Dio è tutto e in tutto. Dio è tutto e in tutto. Il loro programma qual è? La Bibbia, in realtà, quello che è vero è quello che si trova lì a sinistra e si va nell'evoluzione con il tempo. Adesso siamo qua, in questo periodo. La Bibbia vera è verità assoluta. Dopo la rivoluzione francese c'è l'umanismo e l'etica mondiale o teosofia. Possiamo anche prendere un altro esempio. Dio crea la terra si è sviluppata per caso nell'umanismo e poi adesso la terra si è sviluppata con la sua forza, Gaia, e noteremo che vi invitiamo a vedere lo studio che abbiamo fatto sul nostro canale Portatori di Luce su come si chiama? La salvaguardia del creato, spiritismo e inganno. Perché questo Gaia Terra? Perché vediamo sempre il Papa che dice Madre Terra, Madre Terra. E noi andiamo, anche noi, a fare, è giornata mondiale del creato, no? Per salvaguardare il creato. Umanamente è bello, no? È bello, però Dio ti dice, dovete come si dice, indagare per poter vedere lo spirito che c'è dietro. Perché tutto il mondo è dietro, soprattutto quando c'è una cosa in cui tutto il mondo è dietro, dobbiamo sempre prendere un po', perché come mai tutti quanti sono dietro? No. E vedrete quando si parla di Gaia, Madre Terra, è panteismo, Dio è tutto e in tutto. Quindi andiamo insieme, ci sediamo,
Sì, fratello, mi vuoi bene, vedo che mi vuoi veramente bene, vieni alle mie riunioni, così facciamo, così rendiamo gloria a Gaia Terra. Ma nell'ignoranza, senza sapere che per il nemico non basta, a lui basta anche che sia coscientemente o incoscientemente, lui vuole solo la gloria per lui, che siamo coscienti oppure no. Quindi questo è. E dobbiamo notare anche, noteremo che questo uomo, anche lui che ha lavorato negli Stati Uniti, lui dice, per poter compiere il nuovo ordine mondiale, è necessario rimuovere dalla mente di ogni persona, delle famiglie, di ogni persona il principio di individualismo, di famiglia, tradizione, patriottismo, religione, dogmi religiosi. E loro sono molto seri per quanto riguarda questa cosa. Quindi reinterpretare è la concezione di vero e falso. Quindi non c'è più vero e falso, e c'è anche questo qua che dice uno studente raggiunge un livello di pensiero più elevato quando non crede più nel bene e nel male. E vedremo anche delle persone, anche nelle nostre riviste, abbiamo visto l'altro giorno nella nostra rivista, Vita e Salute, vedo qualcuno che è responsabile di salute, che è buddista. Per me era come il cielo che cadeva sulla mia testa. Quindi un buddista responsabile proprio nella Chiesa. Il buddismo cos'è il buddismo? Yin e le quando si parla di yin e yang, è di tornare lì, che il vero e il falso non esistono più. Quindi devono essere mischiati, da lì possiamo far uscire qualcosa di buono. Quindi già con questa mentalità, tu dici, wow, siamo proprio caduti in basso. È proprio per cambiare l'immagine dell'uomo, di Dio nell'uomo. E possiamo anche notare qua che tutto è fatto in modo che la famiglia sia disunita. Le donne devono lavorare e sempre più persone sono single. Nella città sempre le donne devono sempre lavorare, sono sempre maestre, sono sempre in tutti i posti dove lavoro, sono sempre le donne che comandano. A volte mi chiedo, ma queste donne come fanno per levare i bambini? Perché devono prendere i bambini e andare a lasciare all'asilo, così l'asilo si occupa di loro per dare un'educazione secondo il loro. E questo è il pensiero della città per poter cambiare l'immagine di Dio nell'uomo. In età infantile i bambini sono già allontanati dall'educazione dei genitori e sono indottrinati alla correttezza politica. Alle ragazze non viene più insegnato il modello di famiglia, ma al contrario devono essere produttive e seguire una carriera. Alle ragazze viene detto che devono essere esattamente come i ragazzi e viceversa. Perché a volte pensiamo che è un programma. A volte, non so se avete notato, quando eravamo ancora più giovani, noi quando eravamo ancora, dicevamo che eravamo cristiani, no? Però noi mettevamo i pantaloni che camminavamo così, capito? No, in realtà noi lo facevamo per ignoranza, no? Senza sapere, quando tu studi, tu vedi che è un programma, che c'è un programma dietro, un'agenda. A un certo momento ti rendi conto che tutti i ragazzi adesso hanno i pantaloni tutti corti, tutti i pantaloni che sono stretti, che camminano. Tu dici, ma alla fine tu non riconosci più chi è il ragazzo, tu guardi e dici, ma questo è un ragazzo o una donna? Quindi tutto questo per quale motivo? Per fare in modo che l'immagine di Dio in noi sia distrutta. Alle ragazze viene detto che devono essere esattamente come i ragazzi e viceversa, vogliono l'uomo assessuato che genera in neutro. Le donne devono avere una moda maschile, indossare pantaloni, e gli uomini devono femminilizzare. E pensiamo che, no, tanto è la moda, no, è la moda, no, è la moda. No, non è la moda, non è così, fermiamoci un po'. Non è che è la moda. E poi a scuola vediamo cosa si insegna. La teoria gender, no? Nelle città, sempre perché quando Gesù arriva,
perché finché l'immagine di Gesù non è riflessa nel suo popolo, non può venire a cercare la sua sposa. Quindi tutto questo, da dove vengono? Un piano ben stabilito, la teoria della gender, che ci sono due sessi, uno sessuale e l'altro biologico. Il bambino deve crescere e scegliere quale sesso vuole. No, secondo me sono una donna e un uomo, o sono un uomo e una donna. Sì? Così. E poi cerchiamo un po' non so se vi è già capitato, di spiegare un po', cercare sempre una scusa, no? No, qualcuno può nascere così, dai, perché qualcuno può nascere, dai, poi anche se nasce così, fa niente, tanto non si spiega sul peccato e cercare a salvare la persona, no, stai tranquillo, tanto sei nato così, e se sei un uomo, se ti senti uomo nella ragazza in cui sei, significa che, dai, fa niente, tanto Dio ama tutti, stai così, e la persona non vede, non ha gli sguardi su Gesù per dire, wow, ho la speranza. E questo è il punto, non vede la speranza. Allora, e poi noi stiamo tranquilli, non c'è niente. E poi diciamo alla gente, non andate anche nelle riunioni, come si chiama ancora? Anonimi, non so. Invece di dire, ok, questo è quello che dice la Bibbia, perché quelle riunioni ti cercheranno di risolvere solo i sintomi, ma non il male, perché solo Dio può risolvere, la sua parola può guarire proprio, sì. Quindi tutto questo è un programma ben stabilito e Dio ci vuole preservare di tutto questo per dire fuggite. Non è che non dobbiamo fuggire, non dobbiamo essere fraintesi, non è che, come ho detto all'inizio, che allora le nostre motivazioni non significa che non dobbiamo ubbidire alla sua voce, che dice separatevi, fuggite, sì, dobbiamo fuggire, ma non dobbiamo, quindi non mischiamo per dire, Bob ha detto, no. Cosa dice lo Spirito Profezia? Per andare alla fine, verso la fine, la vita nelle città è falsa e artificiale. La frenesia del denaro, il turbine dell'eccitazione e la ricerca del piacere, la sete di ostentazione, il lusso e la stravaganza sono tutte forze che, insieme alla grande folla umana, distraggono lo spirito del vero scopo della vita. Aprono la porta a 1000 mali, sui giovani hanno quasi un potere irresistibile, soprattutto sui giovani. E dice, i tratti del nostro carattere, i tratti del carattere che avete coltivato nella vostra vita non saranno trasformati dalla morte o dalla risurrezione. Perché sono quelli che dicono, no, dai, peccheremo fino a quando Gesù torna, tanto quando arriva lui ci trasforma. No, adesso stiamo lavorando per una trasformazione proprio del carattere, in modo che quando lui arriva, noi siamo pronti. Perché in realtà non siamo mai pronti, siamo sempre nella via, ci stiamo sempre preparando, prepariamoci. No, dobbiamo essere nell'ottica, siamo pronti. Perché mi sa che tutta la vita ci stiamo sempre preparando. Non so se ho reso l'idea. Uscirete dalla tomba con le stesse disposizioni d'animo che avrete manifestato nell'ambito familiare e sociale. Gesù non cambierà il vostro carattere al momento del suo ritorno. L'opera di trasformazione deve compiersi ora. Il nostro stile di vita quotidiano determina il nostro destino eterno. E per concludere, leggeremo in Apocalisse 12, da 13 a 16, oppure diciamo da versetto 15 e 16. Il serpente gettò acqua dalla sua bocca come un fiume dietro alla donna per farla travolgere dalla corrente, ma la terra soccorse la donna. La terra soccorse completo il discorso del mio fratello. Quindi la terra ha soccorso Gesù ci ha dato il piano in modo che la terra possa realizzare questo progetto passando attraverso la terra che ci possa salvare. Va bene? Amen?
Amen. Ok, preghiamo per concludere. Padre, ti ringraziamo per questo momento, ti ringraziamo per le tue promesse meravigliose nella tua parola. Grazie per il tuo Spirito, Padre. Riempici del tuo Spirito, manda su di noi la pioggia dell'ultima stagione, Padre, in modo che possiamo fare solo la tua volontà, come abbiamo meditato ieri sera, come Gesù Cristo dice, il Padre è sempre con me, perché faccio sempre quello che lui piace. Sappiamo che questa è una promessa e sappiamo che non sei un uomo per mentire. È solo grazie a meriti di Gesù Cristo che diciamo grazie. Amen.